Oh my God. They said the coronavirus is coming. I gotta get the gloves and soap. I gotta get the gloves and soap. I gotta sing happy birthday while washing my hands for 20 seconds. Whose birthday is it? They said the coronavirus is coming. What am I doing? Oh my God. They said the coronavirus is coming. Allora, è evidente che avete capito, no? Sapete che faccio? Ma metto in sottofondo, mentre parlo, vi metto un po' di giocate di calcio. Senza musica, chiaramente. Un po' di giocate che ci riconciliano un attimo col calcio. Guarda qui, guarda qui. Oh! Non lo fare però nel fazzoletto di Sfaccimma. Io non la voglio vedere questa giocata nel Napoli. Caro Belli. Insomma, da come avete visto dal video precedente, quello è un personaggio, è un italo-americano che praticamente fa tutti sti video, insomma, esagerando un po' le reazioni su ogni argomento. Però questo vuol dire, se l'ha fatto lui, vuol dire che la psicosi coronavirus è arrivata in America, più potente di come speravo, e purtroppo è arrivata. E mi dispiace doverne parlare perché vuol dire che quando il panico è panico circoscritto, se diventa psicosi, è più grave della pandemia. Cioè è più grave del virus stesso quando poi si diventa... Infatti per questo mi fa impazzire lui che fa la parodia, dice che si mette a busto ancora, mi devo lavare le mani per 20 secondi, devo fare gli auguri di compleanno, perché sennò va a finire che... Allora, io mi rendo conto, la situazione è molto seria, ok? Io non la sto sottovalutando, ma nel momento in cui ci facciamo prendere dal panico, non andiamo ai ristoranti, chiudono i teatri, chiudono gli stadi e... Cioè abbiamo programma delle vacanze, non ci possiamo andare perché chiudono gli aeroporti, diventa poi un problema economico. I business cominciano a soffrire di questa cosa qua, business che non sono influenzati, gente che non ha preso il virus, che si lava le mani tutti i giorni, che però devono chiudere i battenti perché la gente non esce più. Allora dobbiamo un attimo riportare alla normalità certe cose. È chiaro, ci fa piacere prendere una metropolitana affollata e stare mus a mus con uno che sta tossendo? No, ma non ci sarebbe piaciuto nemmeno prima, probabilmente. Solo che ci sono delle cose, in certe città è impossibile evitare il contagio. Siamo troppi, siamo sovrappopolati. Pensate a New York, pensate alla stessa nave, a Portici. Come si fa ad evitare a stare a 2 metri di distanza? Questo video nasce perché anche la partita del Napoli viene rinviata. Non lo capisco. Nel senso, fatela giocare a porte chiuse, che tu la rinvii oggi è perché hai fatto rinviare anche quella là della Juve e allora non aveva senso. Sinceramente non lo capisco, perché comunque da domenica probabilmente bisognerà ripartire col campionato. Non puoi fermare tutto, c'è stata una confusione incredibile. Si gioca a porte chiuse, no, non si gioca più, si gioca a porte aperte ma senza le squadre, si gioca coi tifosi ma senza giocatori in campo, non si gioca più, fermiamo tutto, saltano pure gli europei. Ragazzi, ma come state ragionando? Non ho capito. Non può saltare niente, la vita, i business devono continuare ad andare avanti, altrimenti è lì che veramente che si va al collasso. Il colpo di culo di Neymar. Guarda Messi da terra, non lo prendi più. Cioè, in Spagna le partite si giocano a porte chiuse e tifosi dall'Italia non ne vengono. Ma è normale. Allora noi dal sud avremmo dovuto fare, tifosi dal nord non ne vengono e si continua a giocare porte chiuse. Dal momento in cui è arrivato anche al sud il virus, perché è arrivato, porte chiuse, punto, ma si continua ad andare avanti, altrimenti si va al panico generale. Anzi, quando fermi il calcio in Italia, lì crei il panico ancora di più, perché dici, oh log, si è fermato un campionato, la cosa è seria, siamo in pericolo tutti, e lì crei questa pandemia di panico generale dalla quale non ne esci più. E se non ne esci più, quando poi troveranno il vaccino, io ho un amico che ci sta lavorando, tra l'altro un amico che ha risolto col suo laboratorio, ha risolto l'Ebola. No, non stiamo parlando di un amico così, che mi dice che ci stanno lavorando e che per l'estate probabilmente sarà un ricordo, solamente un ricordo questa cosa qua, ma nel frattempo avremo perso miliardi di euro
per i business che devono chiudere, per le prenotazioni, il turismo, tutte le manifestazioni, le cose. Ragazzi, è una cosa gravissima. Allora io mi rendo conto che nessuno si vuole prendere la responsabilità, che vi state cacando sotto, che poi dopo c'è lo scaricabarile, è il paziente zero, ma tu però dovevi chiudere, non dovevi fare queste manifestazioni. E questo è una questione di responsabilità. Però se tu fermi il paese e scateni il panico, le difese immunitarie le abbassi, perché con il panico, lo stress, le difese immunitarie si abbassano. Se tu invece la prendi più tranquilla e dici, ah boh, lasciateci il calcio, per dire, no? Almeno fatecelo vedere in televisione. Altrimenti sale lo stress, si abbassano le difese immunitarie. Se tu stai tranquillo, senza problemi, senza stress, è capace pure che vai a contatto con uno che tiene il virus asintomatico e non lo contrai, perché le tue difese immunitarie sono alte. Dovete credere, oltretutto, alla forza della mente, che produce chemicals. Io non sono un matematico, per carità, ma è così. È il cervello che sviluppa anche le difese, no? A tutte le malattie e alle cose. Se voi vi fate prendere dal panico è la fine veramente. Non si respira più e capafà. Dobbiamo rinunciare. È finita qua. Vi voglio ricordare solo una cosa: l'aviaria, la mucca pazza, la febbre suina, il Millennium Bug, i Maya del 2012, la fine del mondo, quante altre più. Una all'anno. Un panico all'anno. E questo panico poi che cosa ci porta? Ci porta ad odiare il diverso, perché i cinesi, i suizi mangiano a merda, è colpa loro, stanno a sta a casa loro. Cosa succede? Succede il razzismo. Io perché V per Vendetta è il mio film preferito, perché lì ti fanno capire proprio come funziona. Immettono tragedie, malattie, direttamente il governo lo fa, in modo tale da abbassare, da alzare il panico, da abbassare le difese del cittadino che si sente in pericolo, e si affidano al governo più estremista che ci sta, perché almeno i militari, voglio essere protetto, e lì. Allora io non sto dicendo che quel coronavirus l'ha introdotto il governo, sto dicendo che però ci marciano su questa cosa qua e fanno in modo di guadagnare ancora più potere sulla nostra mente. Quindi non fatevi prendere da questa cosa, che poi si scatenerà il razzismo. Vedrete, adesso noi già siamo gli appestati. L'italiano è l'appestato. Se fosse partito dal sud non voglio nemmeno immaginare i titoli sui giornali di Feltri, di cose. Mamma mia. Comunque mo lo stanno rigirando lo stesso, perché è roba di, cioè, non siamo più noi, adesso sta pure al sud quasi ad esultare. È una roba schifosissima, ma si stanno già vedendo gli effetti. In Spagna un ragazzo che lavorava in un ristorante, quasi come scherzo, gli hanno detto mettiti la mascherina, e ridevano. Ma chi abita in Spagna non è mai stato in Italia in questo periodo. Mettiti la mascherina, perché però mettitela. E chi se l'ha dovuta mettere? Si è sentito umiliato e ha subito del razzismo vero e proprio. Immaginate come si sentono i cinesi, immaginate come si sentono le persone di colore tutti i giorni. Io spero che questa cosa ci riporti un attimo a capire nelle diversità, nelle problematiche, che cosa significa tutto questo. È finito il video, vuol dire che da New York Valerio Fluido è tutto, annullo tutto. Napoli, Torino 2-1. Bello, mo me lo rivedo quasi. Cerchiamo di non perdere le staffe. Il calcio ci serve, però la salute è più importante, ci rendiamo conto, ma non facciamoci prendere dal panico!